musica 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 8 secondi all'illuminazione musica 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 Appena tornano loro si Fate riuscire Ciclope pure Ok, non hai fatto Angelo Guarda c'è un Angelico Guarda dov'è, è dietro di lui Vabbè, vabbè, c'è tutto il tempo del mondo Cos'è? Vai Rosso, rosso, rosso Cazzo Mattene! Ok Non è proprio indifferente Io fesso il Ciclope È andato, è andato, è andato, è andato Rianimate Che Ciclope, raga Che Ciclope Balla già messa Ma sei sicuro della gravata? Ho fatto il danno per tutta la mia vita questa cosa Va bene, va bene Puliamo Ma che cazzo ti copri però? Qua dietro, dove cazzo sono i kumbi? Costruiamo Dietro, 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 qui Dai, è vero Ok Vieni da qua L'altra, sempre qua Qua Ok Uomo, vai sul cubo No, è finito No, niente, niente, niente Ma non vi apre Madonna, io lo voglio questo lanciano Ciclope a destra Ci penso io Tu spara e vex Sì, madonna Però non si può giocare così Ah, eh Costruiamo? Sì Occhio Due Con tutte e due Vai Muori Ciclope di destra Occhio Bellissima granata Qua si stanno sacrificando Della puttana Ok Tirateci fuori L'ho scudato, qua l'ho scudato, qua l'ho scudato Hai buggata questa qua, non sto offrendo Tirateci fuori Ma spera, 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 critico L'ho presa, inscivolata Sì, inscivolata Ciclope a destra Vai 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 Dove c'è G-10 Allora, quello sto sicuro eh ma io non ho neanche tanti gold io ho anche pochi gold qua muccio uno scudato se ricostruire tutto quadra e le ricostruiamo subito questa spara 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 che cazzo è poco poco veloce perfetto lasciamo veloce anche questa eh io sto pieno eh uomo aspetta si apri apri no no chiudi chiudi il cubo chiudi il cubo eh volevo fare quello di destra no no viene a destra appunto dove vai uomo dove vai non tu ho sbagliato no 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 apri il cubo apri il cubo aspetta che c'è un altro apriolo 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 eh no niente c'è l'angelo ok angelo rosso mi vado fuori dalle palle vai dai non fai niente mettila lì mettila lì mettila ora oh dai è andato è andato è andato ok ok ho risciuto il tiro goddio ricostruiamo ricostruiamo veloce appena compare il cubo è un bel sconno con questo tento lo facciamo noi fatevi voler i laterali Ok, questo è il laterale qua No, scusate, la vista è aperta Dai, dai, dai Beh, almeno hai fatto quelli davanti, l'abbiamo fatto Abbiamo fatto due, va bene così, dai Angelo, vuoi morire? Eh, che dio Ok, ok, ok Vai, vai, vai Ah, io ho cinque colpi d'ossura, li tiro tutti ai figli Ho fatto Sono veramente alto di tutto Grazie Andiamo, Cistole Un ciclopeto di destra Qui e in fondo Minziano c'è più strada qua Giranna Nononononononono Madonna mia Lascialo不到!Lậュ declaniamo! Poi riusciamo Presentando uscire Aprile美國 Sì, libro o zEs, in un'altra abroad E ora dovete farla voi, eh porca puttana Vai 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 vai, non abbiamo più piastra a destra Stiamo scusando Non avete più piastra a destra Guarda, aiutate anche a destra a costruire poi Tutti, tutti Allora, veloce Vai Questo qua davanti a noi Davanti a me c'è una croce Minotaur lo faccio E li sto facendo C'ero io, c'ero io C'ero anch'io Fatto Entriamo Sì, andiamo Dai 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 Ciclob Ma che c**o Stiamo così da a mettere tanto nella m***a E' un po' scusato come di finire Allora, vediamo se riusciamo a fare questa No Qua, qua, qua di lato me la dovete dare Ok, apri te Ok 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 Devo fare un altro sciapa No apposta, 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 Angelico Rossa Rossa Angelico, datemi Vai Si sacrificano tanto No, non si sacrificano più Venite tutti, non fai niente Basta che mi riporto della faccia Ok Dai, ti sparo di riconizione Sparo, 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 sparo Perché sennò gli spari non si attiva E' lo stronzo No, no, via da qui, via da qui E' bellissimo, è bellissimo Guarda, guarda, muccio, muccio E' bello E' fatto almeno? E' la madonna, ce la metti Ragazzi, piazza di me Non passiamo Non più ormai Io stavo per morire, infatti Dammi il mantello Io ho sparato con la scelta, uomo Io ho tirato tutti i lanciacarate che avevo Tutti, tutti Sì, il mantello, anche a me Casco Marchio Petto E' buono il cieco, vaffanculo Dei ciechi Ah, finalmente Nuovo casco Buono Buonissimo, anzi Un po' complesso Non l'hai provato con gente E' mezza male Ma tu ci dovevi vedere ieri Oh Mamma che pu... No, oddio santo Guarda No, fa schifo Sono un Minotaur Sono un Minotaur Occhio a quello che fate Sono un Minotaur No, non è un Minotaur Oh No, non è un Minotaur Ma non è un Minotaur Guarda Guarda Esatto, figlio di puttana E' la madonna esagerata Venga, non è esagerata Sì, però secondo le statistiche che sta cazzo di impugno